Ragazzi, mamma mia, troppo, troppo bello. Provala la lumaca adesso. Ma provala una. Ma io non è che l'ho assaggiata. Devo togliere il dischetto. Il dischetto quando lo mangi te lo togli. Oh, cazzo, non è male. È scezzo. Provare per credere, erano buonissime. E abbiamo mangiato riso e lumache. Un buon sapore. Che bella famiglia che siamo. Una cucchina francese e le lumache. Ma basta, non mi mordono il sedere. Vedi, cara, sono protetta.